Abbiamo qui il tecnico dell'Irion Follonia, Franco Polverini. Diciamo, bella partita, il Follonia ha dominato e ottima prestazione. Sì, è stata partita maschia, si sapeva perché loro fanno un gioco abbastanza maschio. Chiaramente abbiamo disputato una bellissima partita a livello di concentrazione. Come sempre caliamo un po' il secondo tempo, lasciamo ancora troppo giocare gli avversari, però diciamo che abbiamo reagito meglio della scorsa partita, quindi contento della prestazione dei ragazzi. Ti abbiamo sentito sgolare in panchina per dare indicazioni ai tuoi, noi facciamo fatica a vedere il gol più bello perché hanno fatto veramente i tuoi giocatori un gol uno più bello dell'altro. Sì, sì, mi sgolo perché ogni tanto perdiamo le posizioni, chiedo dei movimenti, chiedo un po' di aggressione, non voglio che ci facciamo prendere sopravvento dagli avversari e quindi chiedo sempre di alzarsi in fase difensiva. Purtroppo non so se un po' di stanchezza ogni tanto di testa ogni tanto ci fa indietreggiare, però va bene così. Sì, abbiamo fatto 2 o 3 gol veramente belli su azione. Abbiamo fatto complimenti la settimana scorsa a Claudio Bracali per tutto, questa volta si è detto in cronaca è il turno di Mattia Polverini perché è rientrato veramente ai suoi livelli, è stato veramente da tutte le parti come sempre. Sì, Mattia fortunatamente prima per lui e poi per noi è rientrato, ha delle caratteristiche che aiutano la squadra perché Mattia è uno che allunga gli spazi, punta e crea pericoli perché porta via 2 persone, quindi poi facilita il compito degli altri. Ricordo sempre che se un giocatore riesce a dare il 100% è sempre merito di chi gli dà la mano, quindi di tutta la squadra, Ma, quindi merito di tutti. ma infatti noi anche in Telefonata abbiamo fatto complimenti a tutti i giocatori, quelli che sono entrati in pista perché tutti quanti sono espressi veramente a tutti ai massimi livelli, infatti hanno fatto tutti una prestazione a nostro avviso bellissima. Sì, completamente d'accordo, la squadra ha girato bene, veramente un bel punto di partenza nonostante le partite precedenti, questo è un bel punto di partenza morale e, diciamo, e che ci sia di aiuto per il proseguo. Ricordiamo che i innesti diciamo, esterni non ce ne sono stati perché Mattia Maldini era infortunato e quindi questo è il tuo gruppo con cui lavori tutta la settimana, quindi complimenti anche a te per il lavoro che stai facendo. Grazie, grazie. Comunque vada, se Mattia ci sarà ne usufruiremo perché comunque è un giocatore che può dare e far crescere questi ragazzi, quindi durante la settimana lavoriamo con il nostro gruppo, aspettiamo qualche innesto dall'alto, ma è sempre esclusivamente finalizzato alla crescita di tutti. Complimenti ancora. Grazie, buonasera.